Lago di Montespluga, 1900 metri, giornata fredda, ventosa, partiamo. Lago di Montespluga, lago di Montespluga, la in fondo c'è il mattiero, la in fondo si Si vede il piano dei cavalli, qui sotto il madesimo, avanti il giugio Bertacchi dedicato al grande poeta della Val Chiavenna e il lago Dei Metrià. Pizzo ferro sullo sfondo, in questa parte si vede il pizzo quadro Lago Dei Metrià, il povento, rifugio Bertacchi Manorama dal rifugio Bertacchi Alto vento, non so se vale la pena, non sa dire. Grande panorama sulla valle Spluga, lago che rifugio in primo piano, a chiudere il pizzo quadro, Pizzo spadalazzo, sinistra e segura. Inferno. Ok. Tanto vento per salire lo spadalazzo, al contrario ciò che è dalla Svizzera. Lago Dei Metrià, lago Dei Metrià, lago Dei Metrià, il pizzo quadro, un altro lago, il pizzo quadro, un altro lago, il pizzo quadro, superditto. Lago Dei Metrià, salendo lo spadalazzo. Lago Dei Metrià, salendo lo spadalazzo. Lago Dei Metrià, salendo la cresta. Lago Dei Metrià, salendo lo spadalazzo. Il monte Spluga in basso, qui, la cresta finale, si vede la punta dalla croce. Andiamo. Tornado. Grazie a tutti. Pizzo quadro, ago bianco, pizzo fra rete. Svizzera oltre lo sprunga, pizzo emet. Pianco ai cavalli, pizzo quadro, pizzo ferre, pizzo pambo. Pomeriggio, rientro al rifugio Bertacchi. Pizzo tambo, pizzo ferre, lago dieme, rifugio Bertacchi. Pizzo quadro in fondo. Poco prima il piano dei cavalli con lago bianco. Pagli di Madesimo. Lago di Montespluga. Fine giornata. Ciao.